Voi! Voi! Giocate! E voi giocate! Noi ci siamo! La gente si domanda! La gente si domanda Ma chi sono? E noi ne lo diciamo E noi ne lo diciamo Chi noi siamo? Siamo la volta che accosta E mai nessuno ci fermerà Noi saremo sempre qui Quello vana non c'era Ve lo vana non c'è Una bellissima Oh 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 oh